Temino e mi, che se calcosa che ne liga, pide quello che ha a che fare co' poesia e dietro. Gli è paumale pito che mio, se scrivo, se adesso me sento co' fa' allora. E denovo piccoigne e smario, tremo. Sero io oggi e me riconosso. Ricognosso i tolaveri muti e la voce che balbava co' fa' d'una creatura penanata in qualche barriera. Pensando a ti, nascendo da ti che non te che geriti, eppure scheggeriti di vivo. E pide tutti te mi si sta e te mi sia amico. Nuvemo sentio quei passi sui tari e le confessabie dolore che ne guastava il sono. Prima che il nome su una cartea ne mettessi con le spalle al muro. Notte e scienziò, magnavo. Cofasse e cercasse un varco. E sotto la lampada la tua ombra e la mia si incontrasse sul muro della camera, somigliandose, sì. Senza somigliarsi veramente, perché il mino videra solo le strassi del fulmine. Manca la prossima futura. Chissà. Forse solo in che un foglio bianco trovavamo conforto. Se ne savimo andare all'ascolto di ogni parola, chi pensà che dita. Piso da ponta via lengua, ancora in attesa che ne trovasse qualcosa che non fosse passigliero. E che l'ho già raccopattuto. Ma tanto da fare il cuore vivo all'ultimo passaio della ronda nella testa, all'ultimo tartagliare delle nuvole lente. Lì, forse, da varissimo voetto che che fosse l'uomo. Magari il neode in fase. Lì, forse. Non solo chi plegava a tio la fama e i groppi del baston. L'altra parte dell'occidente, insomma, la creatura del muso nero. Scantono. È vero. Perché voglio che se sappia quanto si acciompo ogni sforzo di trovare o provare un marzone al calvario. notte e scienzio. Scienzio e notte. Sì. Che fa dopo la preva. I corpi così. Triti l'uno all'altro. E ancuo copaglieri. Sempre, sempre, sempre. La tua bocca mutta che martea la mia voce. Che fa se fosse a Ela che se domandasse di stararsi al posto della tua. Mi perderia, Nino. Ma adesso non s'avaria in che lingua. Perché qualcosa, se ancora, se ripete, se massa lontana. Massa vicino. Fa non misurare la distanza da un ritorneo. Cantà da un uomo o da una femmina di cui non si sa niente altro. Se quel solo canto fosse una schiuma torna una isola. Memoria o eco di quello che respira. Ne vicino. Ne lontano. O forse su una strada da nessuna parte. Dove tutto porta a credere. Fa alta federità. Anche a quello che non esiste. Un mondo nuovo. Sì. Un mondo nuovo in fondo alla gola delle o. Mi no. Forse pa' l'ultima oltre torno al mediaezzo pa' sentire vive le robe morte ta' ca' la tua bocca. Mi. Che quando sarei io ci sussigni. A ti e non ti strinzo più. Prinzo una faccia de' lagrame che non piante. Ecco. Forse non gli è altro l'istante co' parola e immagine degli è la stessa roba. E non fsemo noi. Sassi. Sulla cresta dell'acqua. E nostri occhi che i trema. Co' famosci.